Ma Sir Cristofo, l'America andate a riscoprire. Sì, ma in solo nome vi sarà da disquisire. Ma che avrà mai gli States più di nostra Ligure regione? Dicono il mare, i parchi ed anche il Gran Cagnone. E il nostro litoral, l'omite, clima e il festival della canzone. Ma l'ave il fasto-food e il pomodoro. Ma qua ave il pesto e me, mio pomodoro. E sì, a Ciurma, restiamo a nostro posto. Ma l'America? E andatevi, prendetevi un low costo. E questo, il nuovo mondo di Goduria. Sul tuo navigator, metti Liguria.